3, 2, 1, Beard, 100, sinistra lunga, Beard sinistra, 3 più più no, 3 più più no, in sinistra, 3, diventa, 3 meno meno, e sinistra, 3 più, 50 destri, e sinistra, per ritarda fino alla pianta, destra, 2 più, 2 più, e sinistra, 3 meno, 3 meno, lunga, apre, 30, sinistra, 3 più più, in destra, 4, su dosso salta, per destra e sinistra, 4 meno meno, lunga stringe, 100, ai cartelli, sinistra, 3 più, tieni, e destra, 2 meno, gira, 2 meno, gira, in sinistra, 3 meno, per destra, 3 più più no, 50, sinistra, 4, 30, a vista, sinistra, 3 no, e destra, 3 più più no, 3 più più no, per destra, 4 più più, su dosso, per sinistra, 4 più più, per dosso, e sinistra, 3 più più, 3 più più, e destra, 4, 30, sta in centro, scalino, palo sinistra, 3 più più, per dosso, dritto, 200, destra, 4 meno meno, taglia, sporca, e sinistra, in ritarda, destra, 4 meno meno, taglia, ritarda, 4 meno meno, 200, dosso e sinistra, 4 meno meno, lunga, 4 meno meno, lunga, e destra, 30, destra, 3 più più, più, 200 a vista, come ti sembra, di assetto, meglio, sinistra, 3 no, occhio qua, 3 no, diventa, 3 meno meno, subibio, salta, 3 meno meno, subibio, salta, e destra, diventa al muro, 3 più, per ritarda, sinistra, 3 meno, ritarda, 3 meno, 50 con dosso, sinistra, 4, e destra, 3 più più, per sinistra, 3 subibio, 50, rail, destra, 3 più più, 50, al cancello, sinistra, 3 più più, 100, destra e sinistra, 3, per destra, 3 più più, lunga, 3 più più, lunga, 100, destra, 4 molla, e inversione sinistra, 4 molla, e inversione sinistra, 100, via, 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 ok, destra, 3 più più, lunga, rasenta, e sinistra, 2 più più, sinistra, 2 più più, per destra, 4, apre, 30, sinistra, 3 più più, e destra, 3 più più, tieni, e sinistra, 3 meno meno, 3 meno meno, apre, per destra, 4 meno, 30, alle zebre, destra, 3 più, 30, sinistra, 2 gira, per ritarda, destra, 3 più, 30, destra, 3 più, 30, rail, sinistra, 3 più più, in destra, 3 più, destra, 3 più, per destra, 3 più, e sinistra, 4 meno meno, 4 meno meno, e destra, 4 lunga, per chicane, entri, sinistra, 2 scambi, chicane a sinistra, 50, sinistra, 3 più più, lunga, per destra, 2 gira, 2 gira, e sinistra, 4 meno, 4 meno, e destra, 3 più più, lunga, e sinistra, 2 più più, gira, apre, 3 più più, lunga, e destra, 4, e sinistra, lunga, lunga, dente, in destra, 3 meno, destra, 3 meno, e sinistra, 4 meno, 30, destra, 3 più, e sinistra, 3 lunga, 3 lunga, e destra, 3 più più, 3 più più, in sinistra, 3 più, in ritarda, destra, 3, tieni, no, 3 tieni, no, e sinistra, 3 più più, 3 più più, per destra, 3 più più, no, 3 più più, no, e sinistra, lunga, per alla casa, destra, 3 più più, e sinistra, lunga, tieni, e destra, 4 meno meno, 100, destra, 3 più più, no, 3 più più, no, e ritarda fino alla pianta, sinistra, 3 più più, no, e destra, 3 più più, no, 50, ok, stop, bene.